Musica Fissa una luce e poi chiudi gli occhi Dimentica il buio che ti circonda e osserva colore rosso vivo dietro le palpebre chiuse Osserva attentamente quel colore rosso violaceo Medita su di esso e figuratelo sempre più grande Guarda il tenue chiarore del mare di luce violetta che ti circonda Tu sei un'onda di luce Un'increspatura di pace che si muove sulla superficie del mare Ora osserva attentamente Tu piccola onda ti trastulli sull'oceano di luce La tua minuscola vita è parte della vita Medita che tutto pervade Mentre sprofondi nella meditazione Tu, il rilevante onda di pace Divieni il profondo e vasto oceano della pace Medita su questo pensiero Sono un'onda di pace Avverti lo spazio illimitato che si estende sotto la tua coscienza L'onda deve sentire la vita del vasto oceano sottostante che la regge Grazie Grazie